microfono, quindi. Allora, buongiorno a tutti, benvenuti a Isola Rizza. Per chi non mi conosce, sono Vittoria Calò, sono il sindaco di Isola Rizza. Oggi è una giornata particolare perché in questa occasione riviviamo i momenti storici di questo paese, riviviamo il momento storico della Villa Pulettini, della Chiesetta, della Villa Bellinato e della Pieve, che è la chiesa parrocchiale. Io vorrei fare un ringraziamento particolare all'associazione La Pianura, alla quale darò la parola tra poco, all'assessorato alla cultura, al comitato biblioteca, ai relatori che sono veramente stati speciali per come hanno impostato un po' tutta la visita guidata, e agli sponsor, perché alla fine di questo percorso faremo un piccolo rinfresco offerto dagli sponsor locali. Un ringraziamento particolare a tutti loro e ringrazio tutti voi per averci dato modo quest'oggi pomeriggio di dare risalto a questo bellissimo paese. E adesso do la parola a Rita, segretaria dell'associazione La Pianura. Grazie e benvenuti anche da parte mia, il mio saluto personale, il saluto da parte dell'Associazione Culturale La Pianura e del nostro presidente Gerry Brighenti. Ci troviamo qui in questa bellissima sede, voi vedete, di valore storico-culturale veramente importante, una sede veramente suggestiva, ma che andremo adesso a conoscere, a capire e quindi ad apprezzare con i nostri storici. Sì, buonasera, ci troviamo a Isola Rizza, il comune di Isola Rizza, Porca Rizia come si chiamava un tempo e poi è cambiata nel nome di Porca Rizie e Isola Rizza, proprio a un decreto regio di Vittorio Emanuele II che ha permesso proprio di poter cambiare questo nome. Accanto a me c'è la signora Vittoria, il sindaco e primo cittadino di Isola Rizza, alla quale chiediamo proprio di questa ricorrenza che l'anno scorso sono stati 150 anni che avete cambiato il nome Isola Rizza ed è stata una celebrazione particolare, vero signora? Sì, allora proprio il 23 giugno dell'anno scorso ricorrevano i 150 anni del nome di Isola Rizza. Infatti il nome del mio paese si chiamava Isola Porca Rizza. Era considerato all'inizio un nome che portava ricchezza, benessere per questo allevamento di suini, poi alla fine pensavano appunto di cambiare questo nome e renderlo in una maniera molto più singolare. Allora l'allora sindaco Polettini ha provato in consiglio comunale con la propria amministrazione a cercare di trovare una soluzione per questo, diciamo, problema di cambiare il nome del paese. E alla fine sono arrivati a proporre al re Vittorio Emanuele il nome di Isola Rizza, quindi facendo decadere le due sillabe. Il re Vittorio Emanuele ha deliberato appunto di accettare la proposta del Consiglio Comunale di Isola Rizza il 23 giugno 1872. Isola Rizza, da Isola Porca Rizza si chiamò Isola Rizza, quindi l'anno scorso abbiamo fatto questo grande evento che è motivo anche di gioia e di celebrazione della comunità, perché la comunità è una piccola comunità di 3.260 abitanti, però molto unita e anche legata tra di loro con affetto e quindi molto attaccata al territorio. E quindi l'anno scorso abbiamo celebrato un grande avvenimento ripercorrendo anche in maniera storica e anche ironica per capire un po' cosa è successo 150 anni fa e ripercorrendo un po' la storia del paese. Grazie. Nell'iter che abbiamo fatto nel percorso di Viviamo la Bassa, quindi scopriamo le bellezze del nostro territorio, abbiamo visitato Villa Polettini, storica veramente di notevole aspetto culturale e ora sede del comune. Abbiamo visitato la chiesa Guanaceli, la Pieve e poi Villa Bellinato. Ecco, volevo chiedere signor Sindaco un'altra cosa. Quando abbiamo visitato Villa Polettini ha detto è la nostra chicca, cioè è un gioiello, un gioiellino da tenere, da conservare. Io amo sempre dire che Pierpaolo Pasolini diceva che le tradizioni, la storia, la cultura del nostro territorio sono gioielli da tenere in uno scrigno e come tali vanno conservati perché lì c'è la nostra storia, c'è un pezzo di noi e quindi anche per Villa Polettini.
Sì, infatti io proprio la chiamo la nostra chicca del paese, perché la sede municipale è rappresentata da una villa che ha un valore storico non unico, però diciamo un valore che all'interno qualsiasi cittadino venga per qualsiasi servizio all'interno degli uffici comunali si ferma sempre a stupirsi per guardare la struttura e vedere il valore storico del palazzo. Quindi io sono molto orgogliosa come sindaco di far mostrare, di far vedere a tutti questa chicca del paese stesso. Grazie veramente per questa collaborazione, per questa vostra ospitalità, ma un grazie particolare perché ha partecipato con noi a tutta questa giornata, proprio condividendo, interagendo col popolo, con i relatori, proprio per farci capire e apprezzare meglio il suo paese, il comune di Isola Rizza. Grazie veramente, grazie. E un grazie anche a tutti i relatori, agli storici locali per aver contribuito con le loro spiegazioni, le loro informazioni a farci apprezzare e soprattutto farci conoscere le bellezze storico-culturali di questo comune. Un grazie particolare, un grazie a tutti, quindi signor Sindaco dirà i nomi. Allora, innanzitutto volevo ringraziare l'associazione La Pianura perché ci ha dato l'opportunità di mettere in risalto il nostro territorio. Allora, come sempre, come tutte le cose, è sempre un lavoro di squadra. Io volevo in particolar modo ringraziare l'assessorato alla cultura che ha organizzato assieme al comitato biblioteca. Volevo ringraziare i relatori Valentina, che è presidente del comitato biblioteca, Ludovica, che ha appunto redatto la tesi proprio in onore di Favretto. Poi volevo ringraziare la signora Maria Soave per quanto riguarda la chiesetta che abbiamo avuto e il ragioniere Enrico Pasqualini per Villa Bellinato e naturalmente anche il ragioniere Ivo per quanto riguarda la descrizione e la relazione sulla chiesa parrocchiale. Veramente un grazie a tutti, un grazie anche agli sponsor perché ci hanno alla fine di tutto offerto un piccolo rinfresco che vediamo qui alle nostre spalle, gli sponsor per i prodotti locali. È sempre un lavoro di squadra e di questo veramente ne sono orgogliosa. Grazie. Grazie veramente. Ed ora in rappresentanza di tutti i relatori degli storici locali abbiamo qui il signor Ivo, che ringraziamo per le brillanti descrizioni e informazioni che ha fatto proprio sulla Pieve, quindi un altro simbolo storico-culturale del comune di Isola Rizza. Sì, senz'altro diciamo che la parte storica più importante perché è anche la più antica. Ecco, il nostro fiore all'occhiello è la cella campanaria, appunto restaurata nel 2012, che contiene affreschi del 1535. Abbiamo sentito che è una pieve, però stranamente una pieve, di solito le pieve sono autorizzate proprio per il battesimo, per fare diciamo il sacramento del battesimo, però non abbiamo visto il battistero. No, perché la pieve antica a seguito dei terremoti avuti nel tempo è stata demolita e rasa al suolo. La chiesa attuale è della fine del 1700. Esiste appunto questa però cella campanaria che si è salvata diciamo nel corso del tempo e appunto è stata restaurata da un arciprete di quel periodo che si chiamava Leone Auricalco, famiglia dei Recalco, molto importante perché era una famiglia veronese storica. Benissimo, grazie veramente, grazie a lei e a tutti i relatori che ci sono stati, grazie. Allora, come sempre l'ultima domenica del mese per questo percorso itinerante in Viviamo la Bassa, proprio per scoprire le bellezze nostre storico-culturali che, come dicevo prima, viene chiamata la Bassa, ma è alta di storia, di cultura, di tradizioni, di leggende. Vi aspettiamo e sempre un arrivederci a presto dall'Associazione Culturale La Pianura. Grazie.